Sono una donna imperfetta e da qualche mese sono anche una madre imperfetta, imperfettissima, come ogni madre, alle continue prese con i suoi limiti, i suoi dubbi e le sue paure. Diventare madre, soprattutto la prima volta, è una sfida continua. Dobbiamo cercare di capire un piccolo esserino che non sempre è chiaro nelle sue spiegazioni. Piange perché ha fame, piange perché ha sonno, piange perché ha caldo o freddo, piange per il mal di pancia, piange perché ha fatto la cacca, insomma piange e sta a noi interpretare i suoi bisogni e soprattutto all'inizio è tutt'altro che facile. E mentre siamo indaffarate nell'imparare questo nuovo mestiere di madri, ecco che tutti sembrano sapere meglio di noi cosa bisognerebbe fare. Sempre. Continuamente. Le persone purtroppo hanno spesso la tendenza a farsi i fatti degli altri, ma nella maggior parte dei casi c'è un minimo di civiltà e rispetto che fa loro tenere la bocca chiusa. Quando si diventa madri questo silenzio di cortesia viene meno. Tutti, in ogni singolo istante, si sentono legittimati a dirci cosa fare, perché loro ovviamente lo sanno sempre. E allora non solo parenti, amici, ma perfino perfetti sconosciuti non si fanno problemi a fermarci per strada al primo accenno di pianto di nostro figlio per dirci: "Eh, ma quel povero bambino ha fame. Oppure sicuramente ha caldo, vestito così. Eccetera, eccetera." Tutti sembrano sapere sempre cosa è meglio per nostro figlio e devono ovviamente dircelo come se noi non potessimo sapere da sole di cosa ha bisogno il nostro amore più grande. Oh quanto sono scomode le scarpe di una madre in cui tutti sembrano infilarsi così agevolmente. Mentre noi arranchiamo a fatica ogni giorno cercando soluzioni a problemi continui, ecco che anche un tizio incontrato per strada con l'alito che puzza d'alcol alle 11 di mattina si sente in diritto di dirci che non siamo buone madri perché non capiamo i bisogni più semplici di nostro figlio. E non importa se il bambino ha appena mangiato ed è vestito secondo la stagione, non importa se l'abbiamo appena cambiato ed è tutto a posto. A ogni angolo ci sarà sempre qualcuno pronto a farci sentire pessime madri. Quando un bambino nasce, nasce una madre, ma poi bisogna crescere insieme. E sarebbe più semplice camminare nelle scarpe nuove di una madre in attesa di adattarle al nostro piede se potessimo farlo senza riempirle dei sassolini appuntiti dei giudizi altrui. Siamo madri imperfette, è vero, ma del resto non c'è altro modo di essere madri. E solo accettando la nostra imperfezione possiamo essere buone madri. Proviamoci dunque, nonostante le critiche della gente. the pure.